o fuoco di dio consolatore o vita prima di ogni vita santo sei tu per ristorarci e santo per darci la forza di guarire coloro che hanno il cuore infranto e fasciare le loro ferite più gravi tu sei infatti il dio santissimo l'amore per l'umanità o scudo potente che proteggi la nostra vita o vincolo di unità salva tutti noi che in te confidiamo tu baluardo della giustizia difendi quanti sono tenuti dai loro nemici in carceri oscuri tua è infatti la volontà di salvare tutti fa che ottengano la libertà ogni lode sia te o gioia della vita speranza e forza ci sollevano tu ci desti la grazia della luce ti lodi tutto ciò che vive